gloria a te padre santo alleluia dio d'amore signore ti chiediamo ancora perdono per i nostri peccati signori i nostri difetti le nostre mancanze o dio perdonaci lavaci con il sangue di gesù ancora in questa giornata signore ci vogliamo umiliare davanti a te perché siamo polvere signore siamo piccoli siamo servi inutili chiediamo ancora l'intervento e l'unzione dello spirito santo affinché possiamo ascoltare la tua voce possiamo imparare da terre di gloria nel nome di gesù cristo ti ringraziamo ti adoriamo signore nel nome di gesù edificaci signore alleluia parla ai nostri cuori apri l'udito spirituale del tuo popolo signori i nostri occhi spirituali affinché possiamo contemplare la tua gloria gesù contemplare la tua luce la tua verità la tua maestà signore alleluia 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 signore nel nome di gesù cristo abbatti ancora ogni fortezza che ci sia nelle nostre menti nei nostri pensieri signore ogni pensiero contrario che non si attiena la tua parola signore sia distrutto sia demolito perché la tua parola dice che le nostre armi non sono carnali ma sono potenti in te o dio per distruggere le fortezze per abbattere ogni ragionamento che si eleva orgogliosamente contro la conoscenza di dio signore che ogni pensiero malvagio sia abbattuto nel nome di gesù vogliamo ascoltare la tua voce la tua parola alleluia che il sangue di cristo tuo figlio alleluia ci lavi ci purifichi ci liberi da ogni contaminazione nel nome di gesù alleluia insegnaci le tue vie la tua volontà la tua parola alleluia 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 nel nome di gesù o tarabacheto rabashai nel nome di gesù signore ti invoco padre dio d'amore dio onnipotente alleluia ho bisogno della tua grazia signore riversa la pioggia dello spirito l'unzione sui miei fratelli le mie sorelle a nord a sud a est a ovest lì dovunque loro si trovino ricevano da te padre alleluia l'unzione la forza la grazia la saggezza per andare avanti nelle tue vie signore abbi pietà di noi insegnaci tu sei il buon pastore gesù tu sei il capo della chiesa il maestro alleluia noi ci umiliamo davanti al trono della grazia alleluia alleluia ti adorerò ti adorerò e ti seguirò nelle tue vie io camminerò sì signore perché tu sei il mio salvatore perché tu sei il mio buon pastor alleluia perché tu sei il mio buon pastor alleluia ti adorerò e ti seguirò nelle tue vie io camminerò nelle tue vie io camminerò perché tu sei il mio salvatore alleluia fiumi d'acqua viva tu hai fatto in me sgorgar è una fonte eterna che mai s'asciugherà voglio seguire te gesù e camminar con te signor voglio adorarti voglio adorarti e innalzarti e innalzarti mio signor alleluia alleluia voglio adorare te gesù e camminar con te signor voglio adorarti e innalzarti mio signor signor e piega i nostri cuori a te signor e piega i nostri cuori a te ti adorerò e ti seguirò nelle tue vie io camminerò perché tu sei il mio salvatore perché tu sei il mio buon pastor alleluia fiumi d'acqua viva tu hai fatto in me sgorgar è una fonte eterna che mai s'asciugherà gherà voglio adorare te gesù e camminar con te signor voglio restare ai piedi tuoi mio buon gesù alleluia alleluia cristo della gloria voglio adorare te signor glorificare te signor glorificare te signor voglio restare ai piedi tuoi mio buon signor alleluia ti adorare te signor alleluia ti adorerò e ti servirò e ti servirò adora dio nelle tue vie io camminerò alleluia perché tu sei il mio signor alleluia perché tu sei il mio salvatore amèn alleluia sì padre fiumi d'acqua viva tu hai fatto in me sgorgar è una fonte eterna che mai s'asciugherà voglio restare con te gesù voglio adorarti mio signor glorificare solo il tuo nome sì signore oh alleluia voglio adorarti mio mio gesù ed innalzarti mio mio signor voglio adorarti mio signor voglio adorarti mio salvatore amèn alleluia sì signore della gloria alleluia dio grande siamo qui davanti a te vogliamo bere dalla sorgente signore liberaci dall'inganno signore dalla confusione padre santo nel nome di gesù alleluia ci vogliamo unire in preghiera in spirito nella fede con tutti i fratelli tutte le sorelle che signore stanno ascoltando la tua parola giorno per giorno ti stanno cercando ti stanno signore alleluia olorando signore e che ogni giorno cercano la tua faccia siamo qui nel nome di gesù gloria a dio adoriamo il signore preghiamo insieme uniamoci nello spirito alleluia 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 padre della gloria ti prego liberaci dall'inganno dall'apostasia signore alleluia che c'è in questi ultimi tempi liberaci signore dalla fredezza dalla tiepidezza dalla carnalità liberaci signore dalle tenebre che ci sono intorno a noi illumina sempre di più il nostro cuore l'anima nostra la nostra vita signore pietà misericordia ti prego nel nome di gesù cristo illumina ogni fratello ogni sorella padre santo nel nome di cristo illumina il tuo popolo che si raduna signore anche tramite questi video queste riunioni spirituali qui su internet guida giorno per giorno padre queste riunioni guida ci giorno per giorno ungi la nostra vita riempici di spirito santo riempi la mia vita affinché possa proclamare la verità l'evangelo oh la pura alleluia parola signore non adulterata non manipolata non alleluia anacquata ma la tua vera parola la sana dottrina la verità dell'evangelo di cristo ungi la mia vita signore rei calama iscio uete cassia erre che terebescei signore guidaci con lo spirito santo lo spirito della verità guidaci in tutta la verità alleluia alleluia signore noi ci umiliamo alleluia ci prostriamo ci inchiniamo ci arrendiamo davanti al trono della grazia di onnipotente al shaddai dio di abramo di isacco di giacobbe padre santo d'amore alleluia vogliamo adorarti vogliamo adorarti alleluia riempi i nostri cuori d'acqua viva signore alaba terre dai nuove forze la tua chiesa lì signore dove si trovano i miei fratelli le mie sorelle in cristo dagli nuove forze nel nome di gesù illumina libera guarisci le nostre famiglie signore i nostri parenti signore piega i cuori misericordia padre aiutaci a vivere in modo degno dell'evangelo liberaci dall'ipocrisia dalla doppiezza dalla falsità aiutaci a essere veri sinceri puri per la gloria di cristo gesù alleluia che il tuo nome sia inalzato grandemente glorificato signore alleluia si padre ti adorerò e ti seguirò oramai te che nelle tue vie io camminerò digli digli signore aiutami a camminare nelle tue vie perché tu sei il mio signore perché tu sei il mio salvatore fiumi da qua viva tu hai fatto in me esgorgar oh alleluia si signore è una fonte eterna che mai s'asciugherà voglio adorarti mio Gesù Gesù e voglio seguirti mio Gesù e camminare con te ogni giorno mio Signore alleluia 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 voglio adorarti mio Gesù alleluia e camminare con te Signore voglio adorarti e ubbidirti mio Signore alleluia Signore alleluia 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 gloria all'eterno Dio oh Signore della gloria per fede ci rivestiamo ancora dell'intera armatura Signore nel nome di Gesù Cristo che ogni opera delle tenebre sia distrutta e dissolta la sgridiamo nel nome di Cristo il figlio di Dio alebre candor rabababashu che techei che te le messia alleluia alleluia prendiamo autorità nel nome del Signore Gesù Cristo Padre apri i cieli facci vedere la tua gloria facci vedere la tua potenza rinnova ristora consola vivifica ogni cuore alleluia che ti invoca che ti cerca nel nome di Gesù se c'è qualche catena qualche laccio da spezzare Padre Signore spezza ogni laccio del maligno del peccato o della carne errai che mai scei nel nome di Gesù alleluia si rompano i legame in questo momento nel nome di Gesù Cristo Padre vogliamo addentrarci nella tua presenza vogliamo addentrarci nella tua conoscenza nella tua parola nella tua gloria guidaci Spirito Santo prendi tu il comando alleluia se mi guidi tu non sarò deluso amen guidaci alla mare che te rebessere metterei e calava iscia o re be de galascio alla badara chissoia alleluia stendi la tua mano Padre di guarigione di liberazione se c'è da guarire da liberare Signore sgrida le malattie nel lume di Gesù che ogni dardo del diavolo sia spento nel nome di Gesù Cristo riempie ogni mente con la tua presenza Signore la tua parola dice che la mente controllata dallo Spirito è vita e pace amen controlla la nostra vita col tuo Spirito Santo alleluia soffia col tuo Spirito Padre mio dai quattro venti alleluia alleluia o re che terrebbe che terrebbe che terrebbe scei o le che revenduria amascia o guidaci in questo tempo di preghiera alleluia nel lume di Gesù lavaci da ogni contaminazione di carne e di spirito purificaci Padre con il prezioso sangue di Gesù Cristo alleluia che è stato sparso al Golgotha una volta per sempre lavaci ancora santificaci alleluia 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 facci essere più bianchi della neve per te Signore ancora rinnova in noi un cuore puro uno spirito saldo Signore che la tua mano potente scenda su ogni fratello su ogni sorella su ogni bisogno che i miei fratelli Signore hanno nelle loro vite spirituali nelle loro vite familiari nelle loro vite alleluia alleluia di una parola guarisci gli infermi Signore libera gli oppressi alleluia metti in noi un nuovo canto alleluia alla gloria del tuo nome Signore fai scendere la potenza nel nome di Gesù guida la tua sposa guida la tua chiesa come un esercito come un esercito vittorioso Signore fai crescere l'opera tua ravviva l'opera tua oh fai una grande opera in questi ultimi tempi Signore in mezzo a noi lì in Italia Signore che c'è tanto bisogno perché Padre siamo negli ultimi giorni oh Signore la manifestazione dell'anticristo è alle porte Padre per questo che noi ci vogliamo consacrare alleluia per vivere una vita santa una vita separata dal mondo una vita spirituale degna del tuo nome aiutaci Spirito di Dio affinché siamo pronti per il ritorno del figlio di Dio quando verrà alleluia dal cielo a rapire la sua chiesa alleluia vogliamo avere alleluia un'abbondante riserva di olio nelle nostre lampade nei nostri cuori nelle nostre vite vogliamo essere avveduti saggi prudenti come quelle cinque vergini alleluia vogliamo vegliare pregare per non entrare in tentazione e la basciara maia che imbalai se che te alleluia dai nuove forze Padre Dio della gloria i miei fratelli e le mie sorelle caccia via ogni sonolenza stanchezza spirituale ogni freddezza ogni tiepidezza ogni mondanità carnalità vada via nel nome di Gesù ogni concupiscenza sia tolta di mezzo a noi Padre la tua parola dice che quelli che sono di Cristo amen quelli che partengono a Cristo hanno crocifisso la carne con le sue passioni le sue concupiscenze e noi per fede Padre per fede tutto è possibile nel nome di Cristo Gesù il tuo amato figlio vogliamo ancora prendere una decisione di consacrarci di rinunciare al vecchio uomo alleluia di seguirti nella pienezza della tua volontà signore vogliamo applicare questa parola alleluia per lo spirito di Dio vogliamo crocifiggere la carne all'abatarra basciaia con tutte le sue concupiscenze le sue passioni e i suoi desideri malvagi vogliamo crocifiggere questa carne vogliamo mettere a morte le opere della carne come dice la tua parola signore vogliamo ancora come dice la scrittura considerarci morti al peccato e al vecchio uomo e al mondo alleluia per vivere nella pienezza della nuova vita in Cristo Gesù vogliamo rivestire l'uomo nuovo alleluia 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 ma anche te invoca il signore fratello questa è una nuova opportunità che abbiamo gloria a Dio alleluia rivestiti per fede gloria al signore dell'uomo nuovo togli via quei pensieri scaccia via quei pensieri malvagi carnali che contrastano con la verità alleluia rinuncia rifiuta quei pensieri nel nome di Gesù e rivestiti della presenza di Gesù Cristo dello spirito di Gesù Cristo della mente di Cristo alza le mani alziamo le mani chiediamo il padre insieme per fede fratelli è la fede che ci fa ricevere le promesse del Signore chiedi padre padre invoca il nome del Signore padre nel nome di Gesù alleluia togli dalla mia vita ogni contaminazione ogni male ogni apparenza di male alleluia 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 ogni opera della carne ogni pensiero del vecchio uomo signore strappalo via da me strappalo via dai miei fratelli dalle mie sorelle prega prega alleluia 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 manifestati con le lingue di fuoco con la potenza che libera con l'unzione che trasforma con la tua luce e la tua gloria padre Signore che sia il tuo spirito santo a prendere Signore il pieno controllo delle nostre vite della nostra esistenza del nostro spirito anima e corpo Signore perché sta scritto che siamo il tempio dell'iddio vivente oh rabbala canda la basciaia re che te le besce re be che te i show andele bere i chi andele be i che oh alleluia alleluia fai una grande opera Signore in ogni cuore in ogni mente Signore nel nome di Gesù se il diavolo ha voluto insinuare qualche dubbio qualche paura in mezzo a noi padre sia sgridato nel nome di Gesù Cristo per caida barra sia perché la tua parola dice che tu Signore Dio nostro Padre Santo tu non ci hai dato uno spirito di paura o di timidezza ma ci hai dato uno spirito di forza di potenza di amore di carità di coraggio di vigore di autocontrollo di autorità alleluia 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 grazie Signore alleluia dacci la saggezza che scende dall'alto quella saggezza che è pura quella saggezza che è il timore dell'eterno alleluia dacci quella sapienza alleluia per distinguere Signore alleluia il santo dal profano Signore aiutaci a vegliare alleluia come delle buone sentinelle per la tua gloria Signore sono un servo inutile sono qui a pregarti nel nome di Gesù con i fratelli che si uniranno nello spirito alleluia alleluia nel nome di Gesù riempi la tua chiesa con lo splendore della tua santità oh aiutaci a andare avanti di fede in fede di valore in valore alleluia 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 di vittoria in vittoria nel nome di Gesù Cristo alleluia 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 sì Signore oh gloria sì alleluia per la fede una volta insegnata alleluia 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 voglio combattere ed essere fedele amè voglio andare di valore in valore fino al fine seguire il Signore e da Cristo ricevere nel cielo la corona riposta e fede alleluia voglio andar di valore in valore fino al fine seguire il signor e da Cristo riceve nel cielo la corona riposta e fede alleluia sì signore voglio andar di valore in valore fino al fine seguire il signor e da Cristo ricever nel cielo la corona riposta e fede alleluia per la fede una volta insegnata ai seguaci del santo evangel con la forza che in Cristo mi è data vuoi combatter ed essere fede voglio andar di valore in valore alleluia fino al fine seguire il signor e da Cristo ricever nel cielo la corona riposta e fede alleluia di Dio voglio vestir l'armatura per combattere rito restare nella lotta per quanto sia dura potrò certo il nemico atterrar voglio andar di valore in valore fino al fine seguire il signor e da Cristo ricever nel cielo la corona riposta e fede al guardiamo a Cristo in Gesù sono fatto guerriero per soffrire combattere ognor e per essere essere valente di valore in valore alleluia nelle guerre del nostro signor voglio andar di valore in valore fino al fine seguire il signor e da Cristo ricever nel cielo la corona riposta ed un giorno anch'io potrò dire ho lottato e stermato la fede con la fine del corso il soffrire è cessato in eterno per me alleluia voglio andar di valore valore in valore alleluia di valore in valore in valore in valore fino al fine seguire il signor e da Cristo ricever nel cielo la corona riposta e fede alleluia di Dio voglio andar di valore in valore fino al fine seguire il signor amè rivestici padre alleluia e da cristo riceve nel cielo la corona riposta ai fedeli la corona riposta ai fedeli la corona riposta ai fedeli alleluia si padre dio della gloria alleluia aiutaci sostienici alla manderebbe che talai rafforzaci alleluia per combattere il buon combattimento della fedeli alleluia alleluia per rimanere saldi nella fedeli per vivere nella fede per vincere nel nome di gesù per mezzo della fede ogni battaglia signore in questo momento prendiamo per fede l'intera armatura di dio alleluia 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 che ogni fratello ogni sorella prenda l'intera armatura di dio alleluia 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 e se c'è ancora qualche cuore indeciso qualche anima indecisa che in questo momento si possano ravedere possano invocare il nome di gesù cristo che al di sopra di ogni nome per ricevere da te oh dio la salvezza il perdono dei peccati la grazia salvifica alleluia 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 vogliamo guardare solo a terra di gloria vogliamo andare avanti nello spirito nello spirito vogliamo andare avanti nella tua santa santa e gloriosa volontà re di gloria vogliamo andare avanti nello spirito del signore aiutaci padre te lo chiedo con tutto il cuore padre mio abba padre signore della gloria dio vivente onnipotente ti chiedo aiutaci a essere facitori della tua parola a vivere la tua parola a mettere in pratica la tua parola a essere ubbidienti alla tua parola ma da che sciai aiutaci padre alleluia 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 a ubbidire signore al tuo volere signore aiutaci a vivere per lo spirito alleluia a camminare per lo spirito sì padre d'amore aiuta tutti i fratelli tutte le sorelle il tuo popolo signore che tu hai scelto aiutaci a essere umili a essere mansueti di cuore amore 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 di Cristo la natura di Cristo alleluia la presenza la santità di Cristo aiutaci signore a essere trasformati trasformaci all'immagine di Cristo signore signore noi non vogliamo più vivere in noi stessi nella carne nel carattere umano ma vogliamo vivere in Cristo pienamente signore alleluia che Cristo viva in noi pienamente signore togli via ogni alleluia ogni ostacolo ogni impedimento alabatei kamansheia rabbalaichia alleluia nel nome di Gesù alleluia riempici della pienezza della tua grazia oh alleluia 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 ti adoriamo ti adoriamo ti adoro Gesù grazie per la tua fedeltà rebederebesshaide berebesshode che rebesshia rebederebesshia alleluia gloria a Dio nel nome di Gesù oh gloria gloria ti amo signore fai la tua volontà in ogni vita in ogni cuore in ogni fratello sorella in ogni famiglia nel nome glorioso di Cristo Gesù il Signore nel nome di Gesù ilguia